Sì, non ci sono alcance di scatti! Mi dà copertura! Mi dà l'aria, mi fai! Voi vieni a distorsione per le nostre entrambi! Cuidado a fugir, covarde! E o Neverland, do you? Già matei molti policiali per tutta questa favela! Ma se vuole prendere, guarda! Cuidado, sto attirando una granada! No, no, no! Cuidado a fugir! Dovete i sorpresi per la direita, all right? Leva i gassi per un lugar seguro! Go, vai, vai! Me dà a cobertura! Ok! Ufff! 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 Ah! Ufff! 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 Ele sta tentando passar por trás da gente escondido! Grazie a tutti Ok Grazie a tutti Ok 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 Grazie a tutti.